Just a static electricity. It's us moving to the sound. You're exciting. Ciao a tutti, benvenuti o bentornati nel mio canale. Oggi siamo qui con un nuovo video. È sempre il giorno in cui ho aperto le patatine. E appunto vi avevo fatto notare che ho comprato questa colla gigante da 1 litro. E la proveremo per fare gli slime. Sinceramente ho visto su YouTube se qualcuno l'aveva comprata come ce l'ho io. Ho visto una che ce l'aveva trasparente, sempre della Primo, una che ce l'aveva in un'altra confezione, una che ce l'aveva qui e gli è venuto lo slime. Però voglio provarla ugualmente per vedere a me se mi funziona. Appunto è questa qui, se volete compratela, la potete trovare in cartoleria e vediamo se esce così. Allora, quindi io farò tipo un fluffy slime, credo, un fluffy slime verde. E cosa ci servirà? Una ciotolina, qualcosa per mescolare che si è anche rotto, ma vabbè, schiuma da barba e un contenitore ermetico. E io uso questo qua, chi se lo ricorda, dei vecchi slime, vabbè, lo metto qui. E niente, mettiamo un po' di colla allora. Esci o no? Scusate, aspettate. Allora, cos'è che non va? Ah, c'è... ok. Ok, quindi adesso lo dobbiamo avvitare. Ok. Ah, ok, allora, ok, e mettiamo, wow, raga, non ne metto tanta, voglio vedere se mi viene, come viene, se mi piace, non mi piace, eccetera. Ora mettiamo un po' di schiuma, anche così basta, oddio, e andiamo a mescolare. Forse c'è troppa luce. No, comunque è bianco e non lo vedete bene. Ok, sembra abbastanza spumoso, tipo. Questa è la consistenza della colla e la schiuma. E per colorare un po' vado a mettere un colorante. Come lo faccio? Ok. Come faccio a colorare? Vabbè, non voglio un verde troppo acceso, ma vabbè. Sarà tipo un verde pastelloso, ma neanche si vede tipo. Dalla realtà si vede che è pochissimo il verde, ma vabbè. A noi ci interessa comunque vedere se viene o no. Praticamente io, oltre all'acido borico, purtroppo ho fatto una cosa che non dovevo fare. Ho aggiunto una cosa per i panni che non funziona per lo slime e quindi non è proprio acido borico. E poi ho sciolto come si chiama? Non mi viene. Tipo Dixan in polvere, ma non è Dixan. È il General in polvere, ecco, non mi veniva. E quindi proveremo anche con quello. Intanto, quindi è molto semplice come slime, anche se non si vede verde. Però, vabbè, voi non lo vedete comunque. Quant'è che non facevo slime, raga? Ce la farò mai ad aprirlo? Perché ho dei problemi ad aprire. Ok. Dovrebbe venire qualcosa. Speriamo, raga, perché non trovo più colle che mi viene lo slime seriamente da un sacco di tempo. Non so come sta avvenendo. Avevo tanta paura, davvero. Andiamo a prendere un po' di General sciolto. Ok.
Ma non si addensa niente. Ma io non capisco perché agli altri ci viene sempre tutto, a me no niente. Mettiamo un po', cosa ho fatto? Un po' di... Non capisco perché non si addensa. Comunque vado a mettere sempre acido borico e come si chiama? E detersivo e poi ci vediamo dopo. Raga, comunque, vedete? Ha un bel po' che giro, ma veramente ci vuole un botto per farla addensare. Non so perché, raga, questa cosa succeda. È davvero noiosissimo far addensare questa colla. Ne metto un po' di colla, vediamo cosa succede. Che seriamente mi sto stufando. Basta. Vediamo se si raddensa un po' perché, raga, pure si scioglie, non lo so. Comunque, da quello che sto deducendo, questa colla ha poco PVA. Sapete perché ve lo dico? Perché se aveva tanto PVA già sarebbe uscito lo slime. Invece 3 ore qui sto, ma lo slime sembra che si raggrumi, ma forse, vedete? Tipo il fluido newtoniano, tipo. Infatti sto mettendo, diciamo, acido borico, bicarbonato, general e quindi tutte cose insieme, certe volte anche ho messo. E un po' di bicarbonato. Ok, vedete che sta uscendo piano piano? Vado a mescolare. Dai raga, ci stiamo riuscendo finalmente. Peccato che dal telefono si vede tipo bruttissimo, ma questo è il verde in realtà. Ma è davvero tipo verde menta, mi piace un sacco il verde come è andato a mescolarsi con lo slime. Dai. Oh mio Dio, perché l'ho toccato? No, mi sto tipo sporcando tutto. E ok, vado sempre a mescolare. Allora raga, dopo millenni l'ho fatto lo slime, però ecco come mi è venuto. Cioè raga, è paffoso, però credo che ci ho messo troppo acido borico. Quindi ora lo faccio uno semplice. Quindi colla primo. Comunque è abbastanza buona per fare gli slime, devo dire. Però ci mette 1000 anni prima che ne fa uno denso, diciamo. E lo faccio semplicemente un altro con colla primo e acido borico. Vabbè, comunque raga, niente. E poi li vado ad unire. Ci è voluto almeno 5 minuti per raddensarlo, è stata una cosa davvero noiosissimamente noiosa, però vabbè. Ok raga, dopo tipo millenni veramente, cosa ho combinato? Ho messo la colla, appunto la colla prima, ho messo un po' di acido borico, ma poi ho notato che lo slime che avevo fatto sta diventando di una consistenza strana. Allora cosa ho combinato? Ho versato nella colla e un pochissimo acido borico e poi l'ho mescolato. Ovviamente lo slime che avevo fatto si è andato a sciogliere perché non mi piaceva più la consistenza che aveva, perché l'avevo lasciato fuori, forse per questo. E niente, ne è venuto abbastanza poco perché è il primo slime che ho fatto, veramente raga, poi ci sono state chiamate in corso, quindi ok. E niente, questo è lo slime, è venuto tipo glossy, guardate. È morbidissimo, veramente morbido.
mi piace abbastanza la consistenza, anche se è un po' strana, però vabbè raga, comunque mi piace, non si allunga chissà quanto, l'ho fatto un pochettino così, però comunque per essere la colla vinilica è molto ma molto meglio della colla Giotto, quindi io approvo questa colla, anche se comunque c'è da dire che ti stufi veramente tanto, perché per addensarlo e non farlo troppo duro ci metti un'eternità veramente a mescolare, però il risultato devo dire ripaga il tutto. È super scoppiettante, no, scoppiettante no, sì, un po', vabbè. Però c'è da dire anche un'altra cosa, che il prezzo è conveniente. Io non lo so raga, se da voi c'è o no. Comunque farò altro slime perché mi piace la consistenza. Finalmente ho trovato una colla ad 1 litro che costa davvero molto poco. Vi faccio ragionare. Allora, costa 4,50 e pensate un po', ne potete fare 1 litro, quindi ne potete fare tantissima. Però ovviamente io ne farò di meno perché comunque tanti slime voglio fare in base alle ciotoline che ho. E però raga, comunque devo dire che se voi notate, uno slime da edicola costa, della Schifidol sto dicendo, costa 3,50 € con 1 euro in più credo. Sì, avete una colla da 1 litro che comunque funziona abbastanza bene. Quindi io vi consiglio ovviamente di comprare questa e smetterla di comprare slime di edicola, perché ragazzi io ve lo dico solo per voi, non è una cosa contro l'edicola, contro la Schifidol, assolutamente, perché anch'io se vedo uno slime in edicola me lo compro se mi piace e se ho visto recensioni positive verso quello slime, però è un mio consiglio per spendere di meno. Magari se non volete spendere tanto ma volete tanti slime, vi consiglio assolutamente questa colla perché è da 1 litro e quindi potete fare un sacco di slime anche belli grandi, e quindi io vi consiglio questa invece di spendere 3,50 € per uno slime piccolo. Comunque ovviamente qualunque cosa io vi dico ovviamente la dovete prendere con le pinze. Se volete comprare ancora gli slime da edicola lo fate, io non è che vi sto costringendo a prendere la Primo, non è che la Primo mi ha pagato per dire queste cose, è perché sto appurando che funziona abbastanza bene come colla e quindi ve la voglio consigliare. Ma ovviamente voi siete liberi di fare ciò che volete e di spendere soldi se volete per slime comprati e quindi da edicola. E niente, spero che comunque vi sia piaciuto il mio slime. Io l'ho fatto verde perché lo volevo un po' colorare, mi piace abbastanza, è davvero molto carino e mi piace, tipo è flaffoso e quindi sì, come colla mi piace abbastanza. Niente, comunque io spero che quello che ho detto vi sia stato un po' d'aiuto per farvi capire un pochettino e per farvi risparmiare. Comunque, a parte il discorso slime di edicola e colla, spero che il video vi sia piaciuto. Se sì, mi farebbe piacere se lasciate un bel pollice in su o vi iscrivete al canale, perché ragazzi stiamo sempre crescendo, sempre di più. Ora siamo a 850 iscritti, tipo non ci sto credendo che stiamo arrivando ai 1000 iscritti e quindi sono troppo contenta. Niente, noi ci vediamo alla prossima, ciao, scrivetemi sotto nei commenti se vi piacerebbe magari qualche volta qualche video tutorial con questa colla o comunque qualche video tutorial su come fare gli slime, e ditemi magari quale slime volete vedere, o anche le palline di polisterolo, quindi potete darmi qualche idea. Niente, noi ci vediamo alla prossima, ciao!